Non ci voglio credere, ancora sul cazzo di divano stai, ma vuoi fare sto cazzo di petto? Ma poi, vatti a prendere l'armatura, vatti a prendere sta cazzo d'armatura, fai il bravo, solo amore. A volte è sta vita ingiusta e spesso si porta via la brava gente, i giovani ragazzi. Io ti ho conosciuto una sera col sorriso e ti voglio ricordare col sorriso. Ripasa in pace, giovane guerriero, solo amore per te. Pensa, dici sempre cio capelli di merda e te credo ti fai dai cinesi a cinque euro. Ma vuoi venire dal davidino? Ma vuoi fare un lavoro serio? Crazy barbershop, avvicinati. Fratelli, ricordati che io non ho un barbiere, ho le tue mani di forbice. Non fai taglio, fai sculture. Hai capito? Riflettici, guardate. Fratelli, lo sai che si dice dei rumeni, no? Che sono i nuovi neri, hanno le spalle grosse, il petto grosso e le flexano forti. Riflettici, solo amore. BULANILOOOOOOOR Cati dintre voi vor sa scoatem noua hit? Si cati dintre voi vor sa venim in optombrie in Romania? Numai dragoste, va iubesc. La sua finestra è finita, vediamo il senso che ci ho vrea. Che, chi che fa, chi che? È vero, è vero. Fade, che fa! Quattro, inressi a visita. Fai scopo, la sua trabalte. Un po' di fondo, la sua vita. Quattro. Ricordati che se c'è il petto grosso e la minchia piccola non va bene, solo amore. Frate, solo amore, abbiamo fatto i bicipiti, la testa abbiamo fatto, le stempiate abbiamo fatto, i denti li abbiamo fatti, il naso abbiamo fatto e ci manca il bicipiti.